Buonasera a tutti, abbiamo iniziato due comici della nostra città, due lottigiani importanti Io sono della base Per fargli sentire che ci siamo Buonasera, venite La famiglia Ecco, una cosa importante, prima di cominciare lo spettacolo, volevo ricordarvi che le uscite non sono più L'entrata e l'uscita non è più di qui, come sull'aereo, no? L'uscita è di là, l'uscita poi non l'uscita è più di qui perché siamo più imputanti Cioè, volete ordinare per Natale? Fatelo! Però non è una cosa Sì, no? Cioè, ho solo il titolino, ma che è vero? Sì, eh? Che macchina è vero? La Merino Ehi, per forse te ne prendo le cose Ma che è che ti ho già più usato, scusami No, dici, c'è te l'ho ordinata E ho forse ordinata, sennò mi arriva no Ma non sei saltato? Ma non sei saltato? No, se vede le cascate le tue non le propie le sessanta No, perché? L'am tirato proprio, e te lo vede le cascate le tue non le rimassate De tre o più, da vint metri che la misina ha portato le cascate le tue non le propie le sessanta No! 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 No perché dai malo che ti dite materassi? Quello è tutto qua e poi a molle! Quello che va a scassare quella molle l'ha rinforzato! E' un po' che è un po' di rinforzato! E' un po' di rinforzato! Allora no! No! Se qui lo fa un po' di ripetere, beh! No! No perché ti darò i compieri! No! No! Ti darò i compieri che dovrebbero via la roba fatte! Ti darò la molle? No! Come lo? Se qui lo fa un po' di ripetere... No! No perché te lo vede a fare il giro del romanzo. Come la giornata di sedermi? Trata, l'unica scagna in terra! Altro problema! Nooo! Se ti rompe più in terra! No, perché sotto che era l'orto, appena cucimato, e era l'orto! E' il suo! Finti cutti! Come d'è che è l'orto? Niente, il pompiere l'antaglio ferro, non posso parlare lì! Vi abbandaggio! Sono lì, te fermi! Te sono domani! Steghi in coraggio! Sono lì, che for risotto! Nel padelò, con un surriotto! Porta al salà, e nel morì! Chi manca mai, mi chè di più! Mi sono insì, un blu desang, e mi abbandaggio! Mi sono insì! Mi sono insì! Mi sono insì! Mi sono insì! Mi sono insì!